Per informazione sono già da tre ore nella sala d'aspetto, tu mi passi davanti e non mi porti rispetto, mi chiedi pure scusa, già mi aspetto il dottore, e io ti dico prego perché sono un signore, ma se dove sei ora sono ancora a mia posta, è guadagnato perché è tutto soppoloso. Ecco, ecco che ci sono. Ma mamma, faccia il colpo al mio, faccia il colpo al mio, faccia il colpo al mio. Ciao mamma, ti fai tutto su l'altra, ma mamma perché ti dà la capola proprio a sciaccia? non ci vuoi farmi eccomi? uno! tu sei il campione tu sei il campione chi vince fra mezzo e lui ci deve spiegare chi vince fra mezzo e mezzo? no ma così è di lui che c'è fanno? come c'è tu l'angelo? ma c'è una partita di bucciolo voglio quando Giovanni e Gianluigi fa il video ehi vieni tu mi metti i bel cavi guardate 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 ehi viti come vuoi che buona settata? devo decidere dove devo stare io si faccio la mia video ehi vieni ehi vieni oi ci sono anche con lui devi dire mi piace sempre sempre per informazione sono già da tre ore nella sala d'aspetto tu mi passi davanti e non mi porti rispetto mi chiedi pure scusa e ti dico preghia ma troppo sei ora sono ancora qua per guadagnare e cattare tutto su posto io mi porti il pallone guardate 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 io devi fare il male salvatore vi presento salvatore vi presento salvatore grazie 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 a tutti vieni vieni pure tu vieni pure tu vieni pure tu non ve la notte tu vieni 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 attenta ai mostri attenzione ai mostri entra ci sono i mostri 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 io qui e tu di là parla ciccio vieni vieni ci sono i mostri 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 non c'è ci sono i mostri non c'è chi erena ci io perchè ci dirai chi eri non è accaduto colpito si va non è zero ehi billy che è che c'è billy che c'è billy che è billy ehi billy ehi billy billy aspetta aspetta ora mi ha fatto parte l'abbì guarda guarda come sta ehi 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 ehi